Ma lei mi ha detto Roman, io ho un figlio tuo, non lo voglio. Il giorno che sei nato è scappato. La tua vita non la puoi cambiare, io la mia vita non la posso cambiare, diceva. Non so, mica è venuto all'Italia per fare spacciatore, ma se sei rumeno hai fatto galera, chi cazzo puoi fare? Ma io, amore, la mia vita la cambio, cambiamo tutto, cambiamo città, smetto con la coca, smetto tutto. Io devo solo risolvere i miei problemi con i debiti, no? Perché io ho fatto una promessa. Ho fatto una promessa a Santa Sara, la Cali, la Madonna Nera degli Zengheri. Avevamo venduto roba uno di narcotici con quattro italiani. E gli italiani volevano da tutti la colpa a me, no? E allora la nonna Nera mi ha detto, vi è con me che ti porto da Moira. Che quella te può salvare. Perché quella è Zingara. Come me. Che quella è Zingara.